piacciono i cittini. È divertente giocare con loro di tanto in tanto. Oh, la sta cominciando a piovere. Pista! È bello avere dei cuccioli da coccolare, eh? Guarda, guarda, quel canguro sembra tutto solo. Mi farò ospitare da lui. Permesso? Maremma, sono finita in una canguro vasca da bagno. È primavera. Ho la impressione che qualcuno sta piangendo. Vieni da qui. È un cinghialino tutto bagnato. Oh, ti sei perso nella foresta, vero cittino? Ma io non so proprio come aiutarti. Idea! Oh, scusami, Dinamite, ti riaggiusto subito il vestito. Alvaro, Alvaruccio, aiutami, ho bisogno di te. Spara il problema, Gnappetta, e ti rifilo subito la soluzione. Non posso spiegartelo, devi venire a vederlo. Avanti, svelto, seguimi, seguimi. Non ce la faccio a seguirti, va più piano. Perbacco, quanto è carino. Tieni. Tranquillo, pallino, ci penseremo noi a te. Sì, proprio così, ci penserai tu a noi. Cioè, volevo dire, ci penseremo noi a te. Te possono ammazzare il latte che denti. Diventeremo i suoi genitori adottivi. Ok, Gnappetta, ora sarò io il tuo padre adottivo. Dormi, dormi, cittino. Smettila di cullarlo, Camilla, lo stai già viziando. È il primo cittino che l'ho, lasciamelo viziare in santa pace. Ok, Gnappetta, vizialo pure quanto ti pare. Prima però gli dobbiamo trovare un nome. Beh, visto che somiglia tanto a un cocomero, io direi di chiamarlo Cochi. Ti piace, Alvaro? Sì, mi piace, è gagliardissimo. Bene. Oh, il cittino si è svegliato, deve avere una fame. E bevi il tuo lattuccio, bravo, cocchino. Vedrai che diventerai grande e forte come il tuo babbino. Digli qualcosa anche tu, Alvaruccio. Pappa tutta la sbobba, pupetto. Biberon, Camilla! Dagliela tu la prima poppata, per favore. Cochi non c'è più, se n'è andato. Andato? Un c'è? Che dici? Che dici? Oh, Cochi! Non è possibile, non sa camminare. Oh, Cochi, dove sei? Cochi! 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 Guarda laggiù, Alvaruccio. Qualcuno ha distrutto il tuo bel campetto di patate. Quella è opera delle scavabuchi. Non possono aver fatto tutto quel disastro. Solo voi, sempre voi, siete delle devastatrici. No, no, siete state voi, siete state voi. Per fortuna che non sapeva ancora camminare. Sei un monellaccio. Ok, ti perdono. Non possiamo strillarlo, è un cuccioletto ancora. Eh sì, Alvaruccio, è ancora un cuccioletto. Sono una slot machine. Che bimbo pestifero. La mia zappa! Yeah.
Un piccolo cinghiale non può aver fatto quello che dice. Toby è molto buono, non può aver fatto tutto questo. Calma, ragazzi, fatemi capire bene. Secondo voi quel piccolo cinghialetto vi avrebbe fatto un sacco di guai? Non è possibile, sicuramente sono stati loro a dar fastidio a quel povero cucciolino indifeso. No! Hanno sfasciato il mio guscio. A me m'hanno sfasciato tutto. Non posso credere che quel pischello abbia fatto tutte quelle cose. Non posso crederci nemmeno io. Oh, aiuto, aiuto. Credo che gli amici della foresta abbiano ragione. Cochi, lei è un cinghiale e i cinghiali prendono tutto a testate, sai? Sì, ma non può prendere capucciate tutta la foresta. Eh già. Dobbiamo trovare la mamma di Cochi il più presto possibile. Fermo! L'hai convinto, Alvaruccio? Fermo, non farlo, stop! Vorrei sapere perché ci ha portato qui. Bidone il maiale mi ha detto che ai cinghialini piace giocare col fango e credo che mi ha detto la verità, sai? E io ti dico che ci tocca giocare col fango pure a noi. Ecco voi, Gertrude lo struzzo. Ed ecco qui Helen l'elefante. E questo è Rino, il rinoceronte. Evviva, quanto è bello giocare col fango. Yuppidu. E quello che fa? No! Lassù! Guarda, Camilla, quella là si chiama opera d'arte. Gagliarda! Dopo tutto quel macello gli è venuta una fame da lupo. Dopo tutto gli è sempre un cucciolino. Spero di trovare la sua mamma! L'abbiamo trovata! Perbacco, che fretta che c'hai, pischello! Abbiamo sbagliato, lei è un cinghiale maschio! Accidenti, i cinghiali hanno le corna nel posto sbagliato! L'era una mamma cinghiale travestita da maschio! Vai, pischello! Sono una cifra contento d'aver trovato la mamma di Cochi. E sono un mucchio contento anch'io, ne appetto. Hai sentito come fischia la cinghiala? Guarda! La famiglia è finalmente riunita, andiamo via. Oh no, no, ci stanno seguendo! E tu sai cosa bisogna fare quando la famiglia di cinghiali ti sceglie come genitore adottivo? Cambiare foresta! Ho dimenticato l'asciugamano dentro casa. Torno subito, ragazzi. Ma cosa fai? Non puoi farti la lana davanti a casa mia, lasci peli dappertutto! Hai visto che roba? Su, sgomma, fila, smamma, via! Questa lana mi farà comodo. Ehi, ma stavate tutti là dentro! Beh, meglio cambiare zona. Ridammi subito il mio specchio! Aiuto! Sono diventato cieco! Aiuto! Che ti possi ammazzare là, brutto babbuino! Ah!
scimmietta la distrugga tutti gli animali della foresta, ti consiglio di acchiapparla prima che tu puoi, capito? Consiglio ricevuto! Carica! Quella specie di uomo a pelo corto sta combinando uno stramucchio di guai. Ora te la chiappa al volo, sta a guardare. È un po' difficile, Alvaro, se tu non sai volare. Io no, ma la noce di cocco sì. Maremma, mi è spuntato un tartar bel noccolone. Niente panico, Corona! Ci pensa Alvaro! Vieni qua! Sarai asciutta in un microsecondo! Sarebbe l'aquila reale! Sembra un sorcio in tinta all'olio! Sì. Qualcuno mi snodi il nodo, per cortesia! Mi sono fatto autogol. Non ha ancora imparato a nuotare. Se non sai nuotare, perché ti tuffi nel laghetto? Forza! Quello posso ammazzare il lallo, ma ribeccato. Qui bisogna subito fare qualcosa. Certo che bisogna fare qualcosa, faremo subito qualcosa. Vado, la chiappo e torno. Preparati, piccola peste, sto arrivando. Adesso ti acchiappo! No! No! Di qua! Ecco! No! Di qua! No! Di qua! No! Ti posso ammazzare! Di qua! Di qua! Che faticaccia! Attento, Alvaruccio! Le scimmie sono di molto dispettose! Aiuto! Fatemi scendere! Aiuto! Chiamate l'ascensore, voglio scendere! Sono sceso. Dobbiamo usare il nostro asso nella manica. Ma io non ce l'ho la manica. Ecco
il nostro asso nella manica, Alvaruccio. Avanti, di a Rambo di prendere quella scimmia e di togliere lo specchio, traduci? Tu, prendere scimmia e togliere a lei specchio. Ha detto che ha capito, vero? Quel Rambo è troppo forte, ma sai una cosa, io sono più forte di lui. Guarda, Alvaruccio, è davvero atletico. Fare dare te specchio, Rambo! Sì, Rambo, lo specchio! Se tu aggabbare Bulge, io dare te noccioline! Tu, essere gorilla, non puoi farti mettere KO da quella scimmia! Maremma, questa è davvero la nostra fine. Lo sapevo che il tuo asso nella manica non funzionava. Ora devo solo farmi venire in mente un'idea strafica. Tutti zitti, penso. Se solo qualcuno avesse un altro specchio. A che ti serve? Non devi mica farti la barba. Mi serve per mandare la luce negli occhi di quella Bertucci. Ma hai letto nel pensiero? Alvaro non pensa mai, ma quando pensa l'è pericoloso. C'ho gli occhiali da sole! Beccata! Beccata! Avanti, gnappa! Acchiappa un guscio e dammi una zampa a bombardare la scimmia! L'è stata davvero un'idea mega galattica usare i gusci d'ostrica come specchi, bravo! Affondata! Il mio specchio! Il mio povero specchio! Come farò a radermi baffi ora? Tieni, Alvaruccio caro, ti regalo il mio guscio d'ostrica, contento! Grazie mille, c'è un'amica, Camilla! Per Bacco, qui c'entra solo il naso, però!